La mia promessa Mio piccolo fiore tenero e profumato, dietro le tue ciglia si consuma l'ennesimo sogno, trasparente e delicato, come la vita che vivi ogni giorno, come i tuoi passettini leggeri e frettolosi, che ti portano sempre verso una nuova emozione da toccare, da guardare, da imparare. E io rivivrò in te. Ogni tuo sorriso, ogni tuo bacio, risveglia una parte di me che giaceva assopita e si rigenera carica di speranze da raggiungere per fartene dono. Vorrei poter percarpire l'energia che crea quei tuoi maliziosi, per appianare il tuo cammino, perché la strada della tua vita scorra dritta come il nastro che ravviva i tuoi capelli. E ti amerò, ti amerò, tesoro mio, ti amerò, perché sai la prova che ho vissuto e creerò per te tutto l'amore che posso. Ti amerò, perché sai il sorgere del sole e il calore delle fiamme in questa vita incerta e spaurita.